Sosteniamo la squadra più forte, che il mondo ha visto mai, Magicovina, vinci per noi, Magicovina, regazionario, ora che vina è veramente forte, non è che non giusto, non è che non giusto, e lo faccio la scuola di me, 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 e lo faccio la scuola di me. E lo faccio la scuola di me, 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 e lo fac Grazie a tutti.